ci guarda con la stronza tua figlia ti ha latto? non è nemmeno tua figlia non hai mai avuto figli in vita tua? che ti fa allattare a fare? eh Sara? ti senti mamma? mamma ti ho detto mia figlia tu sei in gelosa? non ti avvicinare va la rettina non ti avvicinare